Insieme a Carlo Vernaleone, un tempo anche tenore, uno degli ultimi amici di Tito Schiba. Il ricordo più caro di Tito Schiba. Il ricordo più caro è stato nel 1960 alla Sagra dell'Uva, cantammo assieme e lui cantò Amapola ed altre canzoni e io delle canzoni dialettali più Granada e Giamaica. Erano il mio pezzo forte. È stato praticamente, ci siamo incontrati, abbiamo fatto un'amicizia intima, tanto che poi lo invitai qui in casa e stemmo assieme. E lui mi disse: siamo nati nello stesso rione, delle Delle scalze, scalze. praticamente, sì. E volle sentirmi cantare, non mi conosceva come cantante, io rientravo da Bologna e praticamente facevamo questa amicizia. Dato che era un periodo un po' triste per lui, insomma, non stava molto bene, era sofferente e doveva rientrare a Viareggio. Io alla fine dei giorni che lui si tratteneva a Lecce, dissi: posso accompagnarti io? E lo accompagnai con la macchina fino all'hotel Tito Schiba di Viareggio. E così insomma ci salutammo e da allora poi lui ritornò a Lecce nel 62, ma io ero sposato e quindi avevo lasciato anche il canto, avevo abbandonato ormai, sa, con la famiglia, creata la famiglia, il lavoro, eccetera. I miei impegni mi Ma com'era? impedirono. Com'era lui? Oh, Era molto simpatico. simpaticissimo, scherzoso. Ogni tanto dava delle battute spirituali. Immaginare che quando andavamo verso Viareggio, al passaggio livello, lui non diceva passaggio livello, fermiamoci al passallo a liveggio. Cioè delle battutine così, ma Battute. sempre spiritoso, sempre allegro, veramente, un carissimo amico. Quindi lo ricordiamo come una Lo persona ricordo. Una solare. persona solare, meravigliosa, e poi quella voce di usignuolo, quella grazia che aveva, qualcosa che a me dette parecchi consigli. Ci salutammo, ci abbracciammo e io non ebbi più occasione di rincontrarlo perché mi trasferì per lavoro e non incontrai più. Poi solamente quando c'è stato purtroppo la fine sua e il ritorno nella bara, e allora praticamente è stato l'ultimo saluto che ho dato a un carissimo, grande tenore, celeberrimo e amicone di tutti, veramente.